Due mesi e anche oltre che da questo chiusino in località Ponte Murello, a pochi passi dal consorzio, sgorga in continuazione acqua di falda che inonda la sede stradale, creando innumerevoli momenti di veri acquitrini e che poi dagli scarichi si tuffa nelle acque del Rio Secco che scorre parallelo alla strada. Metri cubi e metri cubi d'acqua che vanno dispersi giornalmente. Oltre a creare indubbi disagi ai residenti in zona, quest'inverno i ragazzi che prendevano l'autobus sulla Flaminia per raggiungere le scuole di Fano, per guadare la notevole pozza d'acqua che si formava, si sono spesso bagnati scarpe e calzini, rimanendo così tutta la mattinata con i piedi umidi. Ma anche il muretto di recinzione della casa, a ridosso della strada, di proprietà della famiglia Tomassini, rischia di venire giù perché ormai completamente infradiciato da mesi e mesi di acqua continua. Il problema risiede probabilmente nel fatto che la condotta che drena l'acqua di falda proveniente dal lago naturale poco più a monte della zona, per via della neve e delle copiose piogge invernali, risulta essere intasato o da fogliame o da altro materiale, con la conseguenza che l'acqua, non avendo sfogo, trova comunque la strada, appunto. Il problema, quello della dispersione dell'acqua, che ci dicono dalla famiglia Tomassini, il cui comune si è fatto comunque carico, ma che vedendo diversi soggetti interessati come ASET, provincia e comune, oltre che i proprietari dei terreni, non è di immediata soluzione, ma che è allo studio dell'ufficio tecnico del comune. Presto o tardi che sia, questa situazione comunque va sanata, anche in virtù del fatto che la strada ed il suo manto stradale stanno ormai accusando il colpo. Il detto, si sa, dice che l'acqua scava anche la roccia e qui di scavi ne ha fatti. Proprio a Centostrada si è formata una buca del diametro di una trentina ed oltre di centimetri e parecchio profonda, dove le auto al loro passaggio sobbalzano vistosamente e dove un motorino, ahimè, che ci finisse dentro farebbe fare una brutta fine al suo conducente.